Eccoci qui e siamo venuti a incontrare il presidente della provincia di Pordenone, Alessandro Ciriani, fra l'altro pordenonese doc, che da quanto si sa tiene molto a questo territorio, perché vi dicevamo che in effetti Pordenone è un po' così sconosciuto, sconosciuto per i suoi percorsi turistici, ma sappiamo che nasconde veramente degli angoli, dei percorsi, delle città, dei paesi incantevoli e affascinanti, nonostante non siamo attaccati al mare. Caro Fabrizio, tu hai detto una cosa giustissima, anzi più cose giuste. La provincia di Pordenone, il sottoscritto, ma anche tutta la giunta sta facendo uno sforzo titanico per cercare di valorizzare il nostro territorio. Pordenone, se ci pensiamo, è famosa per chi ci ha fatto il militare nel passato, è famosa, ed è questo motivo di vanto, per le performance economiche delle sue aziende, per il fatto che ha capitani di industria famosi, per il fatto che nonostante la crisi la tenuta della nostra economia è importante, però sembra che tutto si riduca al PIL o poco altro. In realtà Pordenone deve rivendicare con orgoglio, dico io con forza, una propria identità che nasce dai bacini culturali, dalle bellezze paesaggistiche, dalle bellezze architettoniche, dai musei, dalle bellezze anche naturali e dalla enogastronomia che caratterizza il nostro territorio. È ovvio che noi non possiamo pensare di avere uno sviluppo turistico al pari magari di Madonna di Campiglio, di Cortina d'Ampezza piuttosto che Portofino, ma dobbiamo valorizzare tutte le nostre bellezze e tutte le nostre potenzialità. Chi passi per i Magreli di Vivaro, oppure va a Maniago, nota per le coltellerie a livello internazionale, oppure si imbatta nel lago di Barcis, nella Valcellina, insomma una serie di cartoline che rappresentano molto bene il nostro territorio e che possono produrre effetti positivi. Il primo è la tradizionale ospitalità della nostra gente e credo che sia un dato assolutamente assodato. Il secondo, ma tu qua sei un maestro e io devo chiudere la bocca, sulla offerta enogastronomica del territorio, comunque di eccellenza e di qualità che non ha nulla da invidiare ad altre terre. Il terzo, che magari non possiamo richiamare migliaia di persone nella nostra terra, ma quel turismo di diporto, cioè quel turismo fatto di gente che abita nella provincia e non conosce queste bellezze, oppure di gente che viene dall'Austria, dalla Slovenia, dalla Croazia o dalle regioni vicine come il Veneto. Noi possiamo pensare di riempire i nostri alberghi, i nostri agriturismo, le nostre osterie e di creare un piccolo indotto economico che può fare solamente bene. In virtù proprio di questo, Presidente, ho visto che è stato redatto proprio la prima guida del Touring Club Italiano Pordenone Provincia, dove si suddividono anche i vari percorsi, perché Pordenone può sembrare un po' così piccola, essendo una delle ultime province nate, anche fra l'altro una delle province più giovani, però in effetti, come diceva il Presidente, provate a immaginare, parliamo ad esempio di partire da Pordenone per arrivare a Sacile che è una piccola Venezia, per poi magari risalire fino ad Aviano, a Maniago, a Piancavallo, insomma è un percorso anche questo che sicuramente è molto bello da fare. Per i curiosi sono itinerari bellissimi, partendo da Sacile, che era il giardino della Serenissima, ed infatti è una piccola Venezia molto accogliente, una sorta di piccola bomboniera che ha tanti scrigni da aprire e da scoprire. Aviano, che è la terra di Padre Marco, quindi un personaggio famosissimo, cardine nella nostra storia, magari pochi lo sanno, e proseguendo per tutti i paesi che rappresentano un po' anche lo specchio dell'Italia, che custodisce i 2/3 dei beni culturali del mondo, e quindi anche il Friuli entra a pieno titolo all'interno di questo contenitore. La guida perché? Perché la provincia, i comuni, le Proloco, tutti gli enti che a diverso titolo possono promuovere il turismo fanno sforzi quotidiani per promuovere l'immagine, però bisognava anche levarsi una sorta di sindrome di inferiorità. Tutti avevano la loro guida, mancava solamente Pordenone. Ripeto, uno va su internet, trova la Camera di Commercio, le Unioni Industriali, trova una sorta di bilancio sociale dell'economia pordenonese, che va benissimo. Ripeto, noi siamo orgogliosissimi di essere figli di una terra nata dalla fatica, dal sudore, dall'imprenditoria, però non siamo solo questo, è questo libricino del touring, frutto tra l'altro dello sforzo congiunto di tanti attori economici e anche istituzionali, è un po' come dire un sassolino levato alla scarpa. Anche Pordenone ha le sue bellezze, anche Pordenone ha diritto di avere una rivista prestigiosa che parli di lui come la guida touring. Ecco, mi lasci dire, Presidente, in effetti adesso, visto che giro spesso, comunque finalmente quando vado in Sicilia, in centro Italia o comunque nel nord-ovest, quando dico sono di Pordenone, fra Pordenone e Venezia, la gente finalmente comincia a capire dove è Pordenone, perché Venezia già lo conosce, ma comincia a capire proprio dove è Pordenone e si incuriosisce proprio di questo nord-est, di questa provincia così interessante nel nord-est. Però io, Presidente, approfitto perché lei ha citato alcune località, adesso approfitto
appuntamento per andare a trovare anche l'assessore al turismo, che so che appartiene al territorio di un altro percorso molto bello, che però non vi sveliamo col Presidente perché lo scopriremo proprio con l'assessore al turismo della provincia di Pordenone. Eccoci con Markus Maurmeier, praticamente l'assessore al turismo, il nuovo assessore al turismo della provincia di Pordenone. Fra l'altro noto con molto piacere che c'è un brio di giovinezza, quindi forse la volontà anche di rilanciare proprio questo territorio, questo brand del turismo del pordenonese, anche con una certa, diciamo, efficacia, no Markus? Sicuramente, io sono da pochi mesi assessore al turismo della provincia di Pordenone e posso dire che sono partito con la convinzione di conoscere il nostro territorio e anche con una convinzione che fosse un bel territorio, e invece ho scoperto con grande piacere che è ancora molto più bello di quello che ci si possa immaginare. Ci sono moltissime realtà che meritano essere menzionate e ricordate, perché credo che passare una piacevole fine settimana in provincia di Pordenone sia facilissimo, perché ci sono tantissime cose da vedere. Ecco, proprio in virtù di questo, come dicevo prima, con lei assessore voglio scoprire un percorso nuovo, anzi far scoprire ai telespettatori, perché io lo conosco e spesso lo faccio perché è molto affascinante. Fra l'altro è un percorso che appartiene un po' al suo territorio, perché a me è successo di partire da Sesto Arreghena per arrivare fino a Spilimbergo e lungo tutto il percorso, passando per Valvasone, passando per Zoppola, passando per un insieme di paesi piccoli ma affascinanti. In effetti ci si fa coinvolgere sia per il fascino del percorso sia per quello che si trova anche da visitare. Sicuramente è uno dei percorsi più affascinanti, Fabrizio. Guarda, partendo da Sesto, che è la capitale delle abbazie del Friuli Venezia Giulia, con un patrimonio ricchissimo sotto il punto di vista architettonico e di conservazione di una tradizione millenaria ormai della presenza del mondo della Chiesa nel nostro territorio, si può risalire lungo quello che è un percorso immaginario che è dettato dal fiume Tagliamento che caratterizza un po' tutto quel territorio. Salendo dal Tagliamento si può arrivare a Casarsa della Delizia, famosa per i vini, a Valvasone, uno dei borghi più belli d'Italia, fino a Spilimbergo, uno dei centri più importanti del nostro territorio, ricco anche questo di testimonianze medievali. Senza trascurare quella cittadina magnifica come San Vito, con l'ospedale di Battuti, con quello che è comunque un centro storico davvero notevole. Markus, noi abbiamo dato le segnalazioni, abbiamo fatto passare le immagini, chissà che magari insieme non ci ritroviamo in primavera a farlo in prima persona per rinverdire un po' anche gli appuntamenti turistici di questo percorso insieme agli altri. Insomma, ci diamo appuntamento un po' nel territorio del pordenonese, no? Ben volentieri vi accompagnerò in questo percorso che può essere ricco non solo sotto il punto di vista architettonico ma anche ambientale. Stiamo cercando di sviluppare un turismo anche di archeologia industriale. Ci sono moltissime cose nel nostro territorio che meritano essere visitate. La provincia di Pordenone è molto impegnata in questo senso. Abbiamo fatto una richiesta importante di contributi da parte della Regione, si parla di 500.000 euro, per fare degli eventi, per promuovere il territorio attirando gente. Innanzitutto la festa delle Proloco, sarà la prima festa che realizzeremo, si chiamerà 100 paesi, una provincia da scoprire. Una nuova manifestazione che sarà itinerante sul territorio, ogni anno andremo a scoprire una delle perle della provincia di Pordenone. Inoltre vogliamo dotare tutto il nostro territorio di un servizio di audioguide per poter visitare in modo consapevole le bellezze della provincia di Pordenone. E in più aggiungerei anche un format nuovo che vuole promuovere il nostro territorio all'estero. Andremo a Charleroi per far conoscere sia le nostre bellezze e soprattutto i nostri prodotti enogastronomici. E vi ricordo che Charleroi è uno dei posti più interessanti per l'aspetto carneo, perché grandi allevamenti francesi e grandi allevamenti italiani.
Una delle cose che sicuramente spicca nella provincia di Pordenone, soprattutto d'inverno, è Piancavallo. Qui siamo con il presidente, l'avvocato Paolo Dall'Agnolo, che è presidente della Promo Tour Service, che cura proprio quello che è anche la promozione di questa stazione sciistica, che ultimamente veramente, secondo me, si è riqualificata. Però, presidente, sì, chi meglio di lei può definire Piancavallo, no? Piancavallo in realtà sta vivendo ormai da qualche anno una nuova stagione, per rimanere in tema, di successo, perché insomma più di qualche anno che Piancavallo sta riprendendo i fasti che aveva tempo fa, quando aveva la Coppa del Mondo, quando era una delle stazioni di turismo invernale di riferimento. Ricordo che Piancavallo è stata la prima forse stazione italiana a dotarsi di innevamento artificiale. Insomma, Piancavallo aveva avuto un passato veramente splendido. Adesso lo stiamo ripercorrendo, e poi ovviamente il successo di quest'inverno è sotto gli occhi di tutti. È di ieri la notizia data alla stampa dal vicepresidente Ciriani, della regione Ciriani, di un più 193% di presenti, o 196%, non ricordo, comunque tantissime presenze in più a Piancavallo, per cui siamo veramente soddisfatti. Ecco, Presidente, diciamo che in effetti Piancavallo magari non offrirà lunghissimi percorsi, diciamo, sciistici, però nel suo complesso è una stazione sciistica molto accattivante, nel senso calda, perché in effetti si è anche dotata comunque di nuova tecnologia, di nuova offerta turistica, che poi è invernale ma anche estiva, no? Lei ha fatto un rilievo intelligente, nel senso che Piancavallo effettivamente non possiede quel carosello che è tipico di altre offerte turistiche. Però Piancavallo, e mi permette, insomma, sono anche maestro di sci, per cui posso dirlo a ragion veduta, Piancavallo ha una tipologia di pista da sci splendida, nel senso che è tecnicamente molto valida. Piancavallo non si scierà per 15 km di seguito, si scia per 4 km di seguito, ma su un pendii e con un percorso veramente tecnicamente apprezzabile. Io dico a tutti, e ne sono fermamente convinto, dopo aver sciato credo in tutte le Alpi, e non solo nelle Alpi, insomma, ho avuto la fortuna e la possibilità di sciare in parecchi posti, che una pista come il nostro Sauk l'ho trovata poche volte, una pista relativamente corta, sarà 1 chilometro, 1,5 chilometri, però sotto un profilo tecnico è meravigliosa, ha parecchi cambi di pendenza, insomma, quando uno arriva in fondo ha la lingua fuori. E inoltre, ricordiamolo, c'è anche la possibilità di addentare proprio in Piancavallo alcune specialità gastronomiche non indifferenti. Certo, Piancavallo anche sotto un profilo proprio strettamente enogastronomico, e sottolineo l'eno perché abbiamo la fortuna di avere dei ristoratori particolarmente apprezzati nel mondo dei sommelier, molto bravi a proporre, a presentare, a valorizzare la nostra cucina tipica, e direi che anche in questo, e poi io sarò campanilista, ma insomma me ne vanto anche, non siamo secondi a nessuno, ed è un invito che faccio un po' a tutti di provare ad assaggiare, insomma, la capacità anche creativa dei nostri ristoratori. Bene, io Presidente ovviamente la ringrazio anche il Presidente Ciriani, che crede molto nel promuovere, nel rilanciare, nel consolidare la provincia di Pordenone con tutte le sue bellezze, e noi non ci resta che dare appuntamento a chi ci guarda, ovviamente, di venire a visitare anche questa bella provincia, no? Sicuramente, e approfitto dell'occasione per invitare Alessandro Ciriani a prendere qualche lezione di sci e venirci a trovare più spesso a Piancavallo, perché insomma sapremo ospitarlo molto degnamente. Bene telespettatori, non resta che invitarvi a visitare questa bellissima provincia, quindi con il Presidente Dall'Agnolo vi diamo appuntamento come sempre alla prossima puntata.